Si è svolto giovedì 23 maggio a San Gregorio Armeno l'evento L'arte sposa la moda con Napoli Fashion Week. Dopo la manifestazione di moda che ha avuto gli occhi del mondo nella piccola via dei Presepi e Pastori 6 anni fa tenutasi con gli stilisti di Dolce & Gabbana, con Napoli Fashion Week dopo 2 anni è tornata la moda campana in una delle vetrine popolari più esclusive al mondo, quella rappresentata dalle botteghe di San Gregorio Armeno. Presenti all'evento e tra gli organizzatori il presidente dell'associazione Le Botteghe San Gregorio Armeno Vincenzo Capuano, la vicepresidente Serena D'Alessandro e l'art director Alessandro Di Laurenzio. Presenti inoltre la dottoressa Maria Caniglia, presidente della quarta municipalità e rappresentanza del comune. Bellissima giornata in cui la moda è un connubio perfetto con quella che è l'arte presepiale che rappresenta il cuore della nostra municipalità, ovvero sia San Gregorio Armeno. Qui oggi troveremo non solo la bellezza storica dell'artigianato, ma quest'oggi si unisce finalmente anche alla moda. Un momento bellissimo non solo per i residenti, per i cittadini, ma anche per i tanti turisti che attraverseranno queste aree in questa giornata, rimanendo sicuramente impressionati dalla nostra bella città e da questa giornata straordinaria. Ospite il cantante Enrico Femiano, che ha cantato 3 brani tra la folla di San Gregorio Armeno che lo acclamava. Ha presentato e diretto l'evento Carmen Morello, che è riuscita, oltre a presentare le aziende e i brand di moda, a gestire un evento non facile in una via affollatissima come San Gregorio Armeno. Oggi siamo felicissimi perché stiamo ospitando un evento unico, una nuova edizione della Napoli Fashion Week in cui via San Gregorio Armeno sarà la passerella per le modelle. Oltre ad essere un connubio tra moda e arte, questa giornata rappresenta un esempio di quella che è la missione della nostra associazione. Si occupa non solo di tutelare il territorio e le botteghe che ne fanno parte, ma anche di creare una rete di imprenditori, di associazioni e di attività che sono attive sul territorio, che fanno cose belle, per far sì che tutti insieme riusciamo veramente ad emergere e a far trasparire quella che è la vera bellezza della nostra città. Graditissimo il gesto dell'azienda d'eccellenza campana AMI Italia, leader mondiale nella produzione di defibrillatori, che ha donato, dopo il triste lutto che ha coinvolto le botteghe di San Gregorio Armeno qualche settimana fa, un defibrillatore che potrà rendere più tranquilli cittadini, bottegai e turisti in un luogo imprevedibile come appunto San Gregorio Armeno. Siamo stati sollecitati dal triste accadimento che c'è stato qualche tempo fa, abbiamo perso uno dei bottegai di San Gregorio. Noi siamo l'unica azienda italiana nel mondo produttrice di defibrillatori e siamo napoletani, e quindi questa cosa ci ha smosso ed era quasi obbligatorio per noi fare la nostra parte per rendere l'area cardioprotetta. Oggi soprattutto una giornata di affluenza, visitatori, modelli, un momento importante, abbiamo ritenuto opportuno portarlo e poi resterà qui in dotazione al signor Capuano, che si occuperà di farsi da portavoce della cardioprotezione di San Gregorio. Oggi mi ci ha divertito, ha già buttato a Modena con questi pastura. E allora vero che oggi l'arte presepe si sposa da moda. Voglio allora per il mangiare sta poesia vivente di musica. Noi siamo unici e stiamo in coppa lingua tutto uno per bellezza che teniamo. Ma prima che saltavo voglio dicere una cosa: non maltrattiamo sta città e facciamo cose belle come questa, perché noi non siamo a Sore Napoli, noi siamo a Sore tutto il mondo. Emilio Caserta, Quotidiano L'Identitario.